SONO DICIASTE GIORNI Che Giuseppe non viene a scuola Gli deve essere successo qualcosa Il figlio dell'infame A scuola non ci torna più Dovremmo ribellarci tutti Sino a quando lo dovrò Io non ce la faccio a non pensare a lui E non voglio Per me se ti sogni una cosa Vuol dire che puoi esistere Giuseppe! Lo sapevo che non mi abbandonavi SONO DICIASTE GIORNI SONO DICIASTE GIORNI